Incominciano l'avventura del mitico frate Oh io ho fame Ho comprato gli hamburger Mangiamo gli hamburger Stavo parlando di nuovo da solo Stavo parlando da solo Come sempre Perché questa è la mia storia La storia Stavo parlando di nuovo da solo Che storia hai? Stavo parlando di nuovo da solo Stavo parlando con Saverio E poi ho visto che mi ha invitato Che hai mangiato? Fresca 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 Che hai mangiato? Mi ha lasciato solo con pranzo Mi ha lasciato Pasta Pasta con la salsa Saverio Mangiamo burger Qualcosa Hamburger Vai alle 9 Alle 9 stacchiamo Ma che fai? Le cucini tu o le ho ordinato? No le cucini Ma le cucini Ma saverio Guarda li metto nella padella E li si fanno no? Non è che c'è assai da fare Troppo forte Franza Non hai capito Migliori burger Non sa fare un brazzo Franza Non ne capisce niente No Sei zitto Ci vuole passione Amo io anche a Franza Sapevi che non sa cucinare più Ieri mi ha fatto Ah oggi mi ha fatto il riso Era un po' duro Mi ha mangiato i biscotti In pratica Stavo in ghessa Dovevo giocare Quale riso dovevo aspettare? Ah stavi giocando Mentre hai fatto il riso Ah dovevi ritornare a giocare What the fuck? Chiara anche per mangiare Io ho fatto 25 minuti Di pausa ho fatto Record Record Storage Town Le partite che stiamo facendo Le sto registrando tutte Ma perché? Nel caso per sbaglio C'è qualcosa di bello No no perché Ne metti C'è un team qua C'è un team con noi capito Io sono sceso proprio Alla prima casa Saverio mi ha rubato il loot Perché l'avevo puntata con gli occhi L'avevo puntata con gli occhi L'avevo puntata con gli occhi Allora dammi un'arma Resca sono con la pistola Dammi un'arma Proteggimi Però io sono la pistola E il cecchino senza la mirena Resca sono là i nemici Non andare a quel lato Fammi scudo tu col tuo corpo Dai fagli scudo col corpo Eh ti ho detto che erano là quelli No stavo Eh ma era nascosto C'hai capito? Era nascosto nell'angolo Come cazzo fai? Fra inizio partito E' nell'indole del camper Fare ste cose Cucci Non ci puoi fare niente Ma porca troia Fra I camperoni Se ci stava la cassa dorata Capito? Questa stava là Da aspettare nell'angolo Che arma di merda la cappa Che schifo La butto subito Datemi un'altra arma Per favore Non questo qua L'ho silenziato Senza mirena Trovato Trovato L'ho trovato Trovato il nabbo Anch'io Porca Ce ne dovrebbe essere altri due Cucci Quindi Teoricamente Hai capito? In guardia E' guardia Ma te mi avevo veramente Tu non manco finito con una parola Poi già ti vuole far togliere No no E' colpa tua Perché gli hai dato la possibilità Di poter togliere al padre Il fondamento della famiglia Capito? Sei un padre buono tu Io fossi un padre No Appena lavoro Ti compri la playstation E ci giochi Fino a quel momento Guarda Invece di comprare Finché ero dai 18 anni Guarda Perché questo è quello che è successo a te No no Io proprio Io se fossi sbomb Io so che hai senso a lavorare solo Il mio primo lavoro è stato al casino Primo casino ufficiale Dove? Dove? C'è uno qua avanti C'è uno qua avanti A destra A destra È entrato È entrato È entrato La dentro A 29 Granato Ce n'è un altro Ce n'è un altro Ce n'è un altro No mi ha ucciso Uccidi lo sapevi Uccidilo per me No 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 Ho fatto una cazzata No Saverio dimmi dove è il nemico Sei nel gulag Che ti devo dire Franzi Gioco a te la Come una persona normale Che vuol dire Loro chitano Tutti chitano Se sono i compagni Qual è il problema Io non ci sto What the fuck Dove è stato Dove sei Dove sei? Dove sei? Ah ma bello Oh l'ho cittata Muori Merda Non vale un cazzo Dove scendo? Non posso scendere La storage È un peggio di me Qua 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 Sto qua io Guarda Guarda dove sto io Non è dove scendo Dove stiamo Ah tu sei vivo Ah proprio Ti fai vivo tu Sei un abbo Ufff Ci andiamo qua Vediamo che c'è un po' Cosa Do un po' Di lutto Aspetta qua c'è No non c'è un'arma Forse sì Sì c'è un'arma Yes Famas E chi stai guardando Dario A me o a Saverio Stai guardando A quello più scatto Averio Stai parlando di tennis Comunque l'altro pompa Era più forte No non mi piacciono i pompa Quindi Questo mi piacciono A meno con questo Può capitare Che lo pigli in testa E gli faccio 200 Può capitare No no perché io miro sempre in testa Però il gioco decide lui Quando Valutare la mia testa Qua sopra di fronte Di fronte Qua sopra Vieni con me Vuoi attaccare Mi vuoi attaccare Sì sì Hai vinto Saverio Tu devi ascoltare Quello che deve fare lui Tutto quello che dice lui Attacchiamo Che cacchio dobbiamo fare Così realziamo pure la resca Che ci riusciamo Vai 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 Dove sono Sono proprio qua sopra Aspè vediamo prima Aspè sta uno di fronte è là Vediamo Aspè uno l'ho visto Aspè Sono sulla destra Vai stanno combattendo Stanno combattendo Vai vai Un attento Brava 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 Ah tieni so Possiamo rialzare l'arresto Aspè Dove stanno questi Ce n'è altri Io uno ne ho ucciso Sì sì no E' pure io E quanti è Aspè forse è qua Forse ce n'è un altro però Deve essere un altro Levate What the fuck Che è successo? Ma cosa è successo? Cosa sa vabbè Abbiamo l'hamburger Non lo so Siamo poveri Siamo poveri Poveri dentro e fuori Canta sa vabbè vai Fai sentire Fai sentire Siamo tutti poveri Sì sì no La roda Potrei aggiungere un'altra parola Mi deve venire l'ispirazione Don Legend abbiamo qua davanti Signore e signori Con le poveri dentro e fuori Se volete fare cambiare questa povertà Donate in questo momento Tutti i soldi Ovviamente con il consenso dei genitori Puoi essere Denunciare Io ti assicuro fra Se ti dono tutti i miei soldi In questo momento resti povero Mi doni i debiti Mi doni I debiti Bello Fing Wow un cecchino Wow non è morto Grazie Grande blitz che mi salvano Saviore Scendiamo Pro made the state Figo Si fanno un bel po' di case Si fanno un bel po' di soldi Massimo Attento Siamo Poveri dentro e fuori Pure Ilse pure è bello Capiamo Andiamo a Heels Oh andiamo qua Nelle case quelle Quelle rotonde Vuole andare Qua Poveri dentro Poveri Qua Qua E' vicino Vicino a dove Pieno di armi Pieno di armi Pieno di soldi Oh qua Oh no Non cadere ho Paglia franco Dopo lontani franco Paglia franco Paglia franco No Siamo Paglia franco Paglia franco Stai accanto, si Prova che era la casa accanto Andiamo, si, si Qua è morto, dove sta? Eh, ci sta, sta dentro Si? Lo senti? Oppure forse Nell'altra casa non sembra che sia entrato nessuno Vai, vieni da me, vieni da me Pushiamo tutte e due veloce Sto qua, bravo, sto qua Come si sa? Vai, vai Vento Se n'è andato, se n'è andato Oh, controlliamo tutte le case, veloce Raid, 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 raid Raidi tutte le case, vai, vai, vai Vai, vai Sto qua, ho trovato qualcuno Ma compratemi invece Abbiamo abbastanza, ho sentito del vetro spaccarsi Sei stato tu? Io, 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 lo so Compriamo a risca, vai Vieni, l'altro, ce ne sono tanti, c'è il tuo tablet sopra C'è un telefono, dove? Stop Arriba Ma come ha fatto quell'andarsene così? Franzi andiamo, Franzi andiamo, Franzi vieni veloce Aspetta, aspetta Non distratti, no, non distratti, veloce, vieni da risco Successo? Che è sto sonno? Ci sono 15 secondi, però secondo me la falliamo Non l'abbiamo fatta Dai, ce la faccio Che è sta cosa? Ah, ti dice dov'è la prossima zone se fesse missione? Qua sta, quanti soldi abbiamo? 7900 Ci manca poco comunque, per prendere il costo Come? 7900, 8900? Ce l'abbiamo i soldi? 9400 ce l'abbiamo Eh, costo 8900, no? 10900 Dove? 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 No, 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 entra in giro Esatto No, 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 no Ma è uno No, tra uno è morto Dove? Dove? Un po' Ce n'era uno per l'alto, dov'è? Eh, là, là, là Tutti i marti Franzi è troppo forte No, no, sono finito C'è un altro fuori fronte No, no, sono morto Un altro C'era un altro Sto dicendo di sì Entra dentro, porco Dio Ma tu dove mi... Non è qua Dov'è? È da dietro, no? No, è da qua Io ho sentito dietro i colpi I colpi dietro ho sentito Tu guarda là Io guardo qua dietro Ah, è lontano però Allora, lutta, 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 lutta Lutta, piglia di darmi buono Ah, è normale, ho lutato Pure io ho lutato Ho lutato già, Franzi Sei tu che sei lento Dai, prima mi dici Tornare dentro Poi mi dici, lutta Affanculo Eh, ma torna dentro Non significa non lutare Significa non stare fuori Stavi fuori Eh, che sono un bot Arma, cuore Ti capisco Ti capisco Ti capisco Ah, provo l'altra arma in volo Ah, infatti C'è un sacco di soldi Le vede bruciate Guarda, ti puoi fottere tutte le armi Ho un paura Ma infatti Prendo le armi là A chi è che piace l'MG? Che armi hai? Oh, c'è uno qua, ragazzi Uno qua Fuori Oh, c'è uno qua Prego Oh, c'è uno qua Forza, troia Sono due Dov'è l'altra? Eh, non lo so Fra io con la pistola Entriamo dentro Entriamo dentro C'è uno sopra un tetto Perché ho visto il colpo Arrivare dall'alto Però non so dove, capisco? Eh, l'ho visto pure il colpo Ho sentito un altro colpo Ah, mi sa che è tipo nel palazzo Questo qua Quello? Eh, questo Vedete, c'ho il coso termico Ah, sì, è là Ah, sì, l'ho vedo Lo vedo, lo vedo Là sopra Ah, c'è Kino Anche un altro è là Dopo solo azione Amai col cecchino Eh, due col cecchino Due sono Volete sta arma pigliata Mi fa cagare a me Sono due col cecchino Poi usciamocene da qua Andiamocene da qua Non è utile Venite da dietro Venite con me Pesca, vieni qua Pesca C'erano degli scudi a terra Le prese C'erano degli scudi Le pregneranno il down Ma vieni qua C'erano io Non ci stanno Le ho presi io Le ho presi Andiamo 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 Ho preso tutto Io fra Lo vedo Lo vedo Lo vedo Lo vedo Lo vedo Secondo me col cecchino Quello ci arriva Lo vedo No, no, no Le ultime parole di Saperio Dopo che verrà Snipe out Lo vedo Andiamoci a mettere In quest'altro palazzo Uno appena controllato Dovremmo comprare un UEV Abbiamo un sacco di soldi Li dobbiamo spengono Compra Possiamo fare Lo sapete Se facciamo tutti l'UEV Ci dà la posizione di tutti Lo sapete Tutti e tre Però lo dobbiamo fare Sono due Dove? Ah, ma è lontano Ah, sei sopra tu Che si sale Mi ha sparato Questo è l'altro lato Io non ho Oh, questo è Ah Aspetta la canna del suo fucile Sì, però Stiamo dando le spalle A quello che ci sparava prima Atterra Atterra Eh, non lo possiamo ammazzare Ah, dove? Ah Ah, in quella porta È entrato Pusciamo Pusciamo Eh, l'abbiamo però sotto E dove? Che pusci? No, pusci, pusci Non fa mencare Ah, è dentro la casa Atterra di nuovo Allora, mo potremmo pensare Di pusciare Che stanno ancora là Vai, andiamo Ah, franzo Aspetta, ho un'idea Puoi continuo a sparare Noi ci andiamo Non li vedo Tocco, mannaccia Eh, neanche io Oh, no, no, dentro da me Dentro da me No, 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 no Lo sapevo che non dovevamo scendere Aspetta bro Mi sa che è scendere Chiuditi le porte dietro Così se... Ah, è fuori, è fuori, è fuori No, bro, stai sceso di qua Vieni di qua Eh, scelta Chiuditi le porte dietro Così almeno sentiamo qualcuno Qualcuno Sento qua a destro Ha aperto la porta Stava entrando Non ci credo E' scappato Mettiti qua Io ho fatto male Attento dalla finestra Prova a ucciderli Ma affamato Che cazzo è fatto, bro? Non era male questo Non era male quello Mi ha scassato questo Mi sono andato in tre Nella mia casa Prima non ci riesco L'ho massacrato un po' Però è riuscito a sopravvivere Due volte Quindi se la fidava a giocare Che di solito La gente muore e basta Questo è scappato due anni La pistola così va Oh, stronzo Bravo, bravo, bravo Sto giocando Non so con quanto è stato Che si può fare Uh, l'ha cercato Aspetta No Oh, che è scarso Sto frati Oh, frati Wow, super mira Vai, facciamo l'ultima Merda E' un po' di gente C'era voglia E' un po' di gente C'era sceso con noi E' morto Fu ucciso Secondo me Non sono morto letteralmente Però prova a breve Vai, facciamo un po' di CSGO Oh Non ci credo Però l'ho ammazzato al pugnico Vai, vai, vai Ficca tutti gli angoli Vai, proprio, ammazzato Mi ha buttato giù E' morto, è morto, è morto E' morto Sto arrivando, sto arrivando Ah, è arrivato uno col bonte Questa bravi, bravo Questa fai Chi è questo dio? Aspetta, dove stai, già? Oh, bravo Non l'hanno fatto No, ma l'hanno fatto No, ma l'hanno fatto No, ma l'hanno fatto No, ci sentiamo dopo Però Bell Ma stai sotto sole Capo, bravo Tanto io ho fame E' bello che finiamo subito Ho veramente fame Allora, fammi uccidere questo Anzi, se vinciamo tutti però continuiamo Solo Solo se vinciamo tutti continuiamo Ah, mi hanno sparato Eh, vai, ah Oh, fra Dove? Dove? Non lo so, Franz Di fronte a te, Franz Eh, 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 eh Dove a vincere tutti Io stavo senza cuffia, senza sentire, porca troia Che vuol dire se senza cuffia, senza sentire? Perché è rotta i cuffi No, stavo Stavo, stavo Voi, resta dal tuo lato, Chris Stavo dall'altro lato Stavo dall'altro lato Stavo dall'altro lato Stai minchia, scendiamo Al centro Eh, prova È rimasto Dietro di te Stai al centro, lui Dalla bandiera, la bandiera Ho perso con la bandiera È fin del tempo No, perché stavo parlando Già, ho fatto un accidentivo Si, ho trovato quello davanti Vai, usciamo e rifacciamo Veloce No, no Ma, per finire così In brutta notte Che è? Quello sei ammazzato da solo, Gucci Vai, usciamo e ricominciamo Vai, veloce No, no, lo respawniamo Tendo siamo due su tre Lo respawniamo Ok Ce n'è uno là Ah, mi sto sparando È nella casa di fronte, Gucci Vatta a prendere Vatta a prendere un'arma Ma, bravi Il pezzo è il bluad Ah, volevo pingai il coso L'ho ucciso L'ho ucciso Che sono altro Che sono altro Sono giù Dove sono? Dentro Sopra, sopra Ne ho ucciso uno Franz Ma dove cazzo stai? Perché non di salire? Non la conosco sta casa Le scale dietro stanno Vabbè, sono morti Ne ho ucciso uno sopra Ma si sale su? Cioè Vai via, Franz Vai via Stanno le scale dall'altro lato La bufra vada a cucinare io A questo punto Franz è bravo Prova Dai, è uscita È merda Guarda come li attira Merda Le scale penso di qua Stanno proprio davanti a te Aspetta, minchia Quello lo rialza È quasi No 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 Lo rialza sicuro È alzato sicuro Oh mio dio Quanto è forte Bellissimo Ma che cosa Fra che stavano andando Che cazzo stavano andando a prendere Non lo so ne manco loro No vai Dimmi che sono un pro Dai, qualche volta Minchia È anche così gratis È un pro fortissimo Fra Minchia Però ti mancano 100 soldi Per rialzarmi Vabbè li trovo Sei un pro povero Penso sul tetto di sta casa Ci sono Oppure tipo in queste case qua Penso anche dentro queste E sono sicuro Che questi Vincono il Gulag Ritorn Si uccidono Fra che sono già morto Qua c'è una macchina È tutta luttata Ma è lontana Fra Minchia Ma non te la devi cagare Sto cercando 100 dollari Eccolo Oh eccolo Però vuole che mi rialzo Il dispensibile Alla tua destra Dove usare l'altra arma Ho preso dove era No no Dove usare l'arma Quello è il mirino Troppo Eh Non lo so Ci vuole assai Per mirare proprio Tu stai giocando dopo O ho finito Eh no Però io lascio un po' Con l'Xbox salare dai No no Noi stiamo andando a mangiare Io dico Tipo tra due ore Ma dopo ci può essere Tu scrivi Ciao Ciao Ciao